corona di Venezie minori, ecco Burano, cinge la gloria dogale repubblicana dell'incantesimo fiorito sul Canal Grande. Anche Burano ha il suo campanile, un piccolo campanile da Venezia divenuta rustica, e le sue calli e ponti e canali, e su una tavolozza più popolaresca la stessa gamma di colori garruli, umidi e profondi, impastati da una fantasiosa ed elegiaca complicità della pietra con l'acqua e con l'aria cilestre. Per tempo i buranesi impararono a intrecciare le reti che il vicino Adriatico riempirà di guizzante argento. Forse i riflessi dei canali tra quelle maglie d'aria suggerirono a un'antica buranese di trapungere quelle fantasie in una rete più minuta e gentile. Certo Burano perfezionò la gloria del punto Venezia, a fuselli sul tombolo o punto in aria. Il miracolo dell'architettura veneziana si ripete nei merletti. In ogni traforo un fiore della fantasia. E, architette, ne sono queste mani a cui anni ed acciacchi non diminuiscono un'agilità imparata quando le dita erano ancora paffute dita di bimba. Prima di andarsene per il mondo a ornare vesti e biancheria, a fiorire i centri di tavola, a formare il tappeto più gentile ai vetri di Murano, questi merletti subiscono naturalmente il più severo dei collaudi, il confronto con quei riflessi d'acqua tra le reti che fornirono la prima leggendaria ispirazione.